Cari amici, ben ritrovati, nuova puntata di Eventi del Territorio. Quest'oggi ritorniamo a Cairano San Marco, 33esima festa d'estate, e con noi il nostro carissimo amico Giuseppe Spagnol, che è il presidente del Proloco. Sempre Giuseppe, presente. è un piacere averti qui davanti ai nostri microfoni. Raccontaci un attimino questa edizione, qualche novità, qualcosa di nuovo. No, dai, di novità è la solita tradizionale nostra festa d'estate, dove ci sarà musica, divertimento, spazio per i giovani, spazio per lo sport, spazio per la cucina, un po' di tutto. Quello che riusciamo a fare lo facciamo nel miglior dei modi. Giuseppe, poc'anzi parlavamo di ringraziare i volontari, ma prima un momento serio, questa edizione dedicata ad un grande amico che è scomparso in questi giorni. Sì, purtroppo questi giorni è venuto a mancare un ex presidente della Proloco, un fondatore della nuova Proloco, dove ha sempre portato avanti le manifestazioni principali, il presepio, le cene, quelle a tema, e purtroppo il destino ha voluto togliercelo, e quindi posso solo dire ringraziamo Luigino di quello che ci ha dato. Diamo anche noi e ci uniamo al dolore della famiglia per Luigino. Adesso andiamo avanti con la festa. Beh, sicuramente le associazioni qui a Cairano sono anche tante, ed è solo grazie a loro che riusciamo a fare e ad essere sul territorio. L'amministrazione riesce ad essere sul territorio. Ringraziamo veramente sempre i volontari, perché queste associazioni sono la linfa della vita, e ringraziamo chi ne partecipa con lo sforzo, magari sacrificando del tempo alle loro famiglie, ai loro hobby, per metterlo a disposizione della comunità. Veramente il volontariato è indispensabile, e le associazioni sono veramente l'unico modo che in questo momento storico anche ci permette di ricreare aggregazione, oltre che promozione del territorio e delle attività. Tutto devo ringraziare il gruppo, perché senza il gruppo non possiamo fare nulla. Ringrazio i cuochi, ringrazio le donne, ringrazio i giovani, perché purtroppo non è facile trovare personale, non è facile trovare persone che dedicano il suo tempo per gli altri. Beh, certamente Cairano è incastrato fra grandi realtà, magari più blasonate a livello turistico, però nel suo piccolo ha delle chicche e delle perle, e soprattutto ha delle persone disponibilissime che veramente ci mettono il cuore in quello che fanno, e quindi qui trovate gentilezza, trovate buon cibo, perché in ogni comunque evento o manifestazione si mangia bene, e quindi non posso che ringraziare nuovamente chi fa questo. Giuseppe, fino a 21 la festa d'estate continua, quindi a te la telecamera per invitare tutti. Esatto, allora saremo aperti durante la settimana. C'è il torneo di calcetto, dove i ragazzi avranno aperto il suo chiosco con panini e tutt'altro che può essere il bere. Noi da venerdì la serata giovani. Il sabato faremo una serata a tema, che è la nostra classica cena del pesce, e poi facciamo la chiusura con le premiazioni la domenica 21. Vi aspettiamo tutti. Quindi vi aspettiamo tutti per la 33esima festa d'estate, però diamo appuntamento anche a dicembre, perché la Proloco si sta già preparando per l'installazione del presepe a misura di uomo. Quindi grazie mille Giuseppe. Grazie a te Luigi, grazie a tutti coloro che ci seguono e che ci sopportano. E noi vi aspettiamo qui alla 33esima festa d'estate. Grazie.